il carroccio torna a manifestare dopo le riaperture il presidente dell'an m'attacca i referendum sulla giustizia e annuncia una ferma reazione parole gravissime piazza di roma caldissima e bellissima un saluto a chi è a casa lo scrive su facebook il segretario della lega matteo salvini introducendo la manifestazione in piazza bocca della verità prima l'italia bella libera giusta con cui la lega torna a manifestare dopo le riaperture nel segno come spiega il partito del ritorno alla vita e al lavoro salvini posta diverse foto insieme a manifestanti tra selfie e mascherine con su scritto prima l'italia stiamo lavorando come dei matti con il governo per la ripartenza per la liberazione di energie per i posti di lavoro per il taglio delle tasse e a brevissimo anche per la liberazione da questi oggetti di stoffa che in tutta europa sono fortunatamente archiviati daremo l'idea dell'italia che sarà dice salvini a margine della prima manifestazione quando pensa che si eliminerà l'obbligo delle mascherine il prima possibile non ce la si fa più prosegue salvini ripeto se tutta europa sta dicendo almeno all'aperto di tornare a sorridere e respirare io penso che l'italia dovrebbe fare altrettanto ringrazio draghi per aver chiesto il parere al cts e spero che il parere arrivi il prima possibile dopo il covid prosegue salvini la politica ha il dovere di essere unita veloce concreta efficace gli italiani ci chiedono questo non divisioni e litigi io insisto e arriverò all'obiettivo perché sono un testone a chiedere a tutti gli amici del centrodestra di metterci insieme per aiutare l'italia e gli italiani di lasciar da parte gelosie egoismi divisioni e di unirci con una carta fondativa di valori comuni con al centro soprattutto la libertà il presidente dell'anm dice ancora il leader leghista attacca i referendum sulla giustizia promossi da lega e partito radicale e annuncia una ferma reazione parole gravissime non si può aver paura dei referendum massima espressione di democrazia e libertà e di confrontarsi con il giudizio e la volontà popolare